curiosità che ho, che per esempio i nostri cuginetti primati hanno coppie di cromosomi 48 e noi 46? Cioè come salta fuori questa roba qui? Ce lo puoi spiegare un attimo? Sì, sì, io non so, immagino che sia una cosa che possa interessare tutti. È possibile riaccendere il proiettore oppure... Se è un problema fa niente, procedo con... Intanto vi dico un'altra curiosità che ho, diciamo, messo anche nel libro. C'è una corrispondenza tra quello che la scienza ci dice circa la nascita di Homo sapiens come unità biologica ben definita. La scienza ci dice che Homo sapiens si costituisce come unità biologica ben definita circa 200.000 anni fa in Africa. Okay? Presero la dama e lo posero in galera. Successivamente Homo sapiens si trova fuori dall'Africa nelle regioni medio orientali. Ora, sia Mauro che un altro studioso, Alan Alford, hanno evidenziato che esistono due Gan Eden, uno nelle regioni medio orientali, che è quello che ci descrive la Bibbia, e un altro invece in Africa, facendo studi poi sui testi sumerici che diciamo, riportano il cosiddetto Eden, che sarebbe il corrispettivo dell'Eden biblico. E quindi c'è una corrispondenza tra la comparsa di Homo sapiens nei luoghi che ci dice la scienza, quindi Africa e Medio Oriente, e i testi biblici che ci dicono che il Gan Eden era proprio posizionato in queste località geografiche. Ora, parlando prima, tornando al discorso della genetica, vi dicevo che c'è un gap che tra il primo rappresentante del genere umano, che costituisce, diciamo, che porta tutte le caratteristiche che oggi noi associamo all'uomo, quindi encefalizzazione, postura eretta, manualità, anche assenza di peli, quindi cominciava anche ad avere l'assenza di peli, che è Homo habilis, e quel genere di creature antropomorfe che, diciamo, raggruppiamo nel genere Australopithecus. C'è un gap poiché si ipotizza che insomma il genere umano sia poi derivato dall'Australopithecus, perché sono messi nella nostra linea di discendenza, però precisamente non sappiamo da quale specie. C'è chi dice Australopithecus afarensis, la cosiddetta Lucy, che è stata scoperta da Donald Johanson, l'Australopithecus sediba, l'Australopithecus africanus, cioè ognuno ovviamente sostiene sulle basi di alcuni elementi morfologici quale può essere il rappresentante, ma ancora non si ha un accordo, c'è molto dibattito su questo. Quindi Homo habilis sembra un po' così, essere spuntato con tutte le caratteristiche pronte, un po' dal nulla. Ora, dicevamo Mauro a proposito forse non tutti sanno, che durante la nostra evoluzione il genere umano ad un certo punto cambia l'assetto cromosomico. Cioè dire, da un panorama che avevamo dove tutti gli ominidi avevano 48 cromosomi, quindi 24 coppie, okay? Un assetto diploide a 24 coppie, a un certo punto qualche ominide della nostra linea di discendenza comincia invece ad avere un assetto cromosomico di 46 cromosomi, quindi 23 coppie, che è quello che adesso possediamo anche noi, no? Homo sapiens. Ora, non sappiamo né quando è avvenuto questo cambio di assetto cromosomico, né come è avvenuto, e né come si è diffuso, soprattutto. Perché era un panorama dove tutti gli ominidi avevano un assetto a 48 cromosomi. Tale assetto a 48 cromosomi, peraltro, vi ricordate che vi ho fatto vedere quelle linee di discendenza che andavano poi con le scimmie antropomorfe, quindi orangotango, il gorilla, lo scimpanzé, il bonobo, hanno tutti un assetto a 48 cromosomi che hanno mantenuto, ok?
ok? Solo l'uomo invece presenta un assetto a 46 cromosomi, quindi c'è stato un cambio di assetto cromosomico. Ora, cos'è successo? Se posso, proprio ti rubo, Mauro, veramente 2 secondi. Cos'è accaduto? Se noi compariamo l'assetto cromosomico umano, troverete che ci sono con assetto cromosomico intendo diciamo tutta la configurazione di cromosomi che ha una nostra cellula, ok? Intendendo per cromosomi quelle strutture bastoncellari che prima vi spiegavo, dove si condensa il DNA quando la cellula deve riprodursi. Allora abbiamo, qua, vabbè, non li metto tutti, comunque sono 23 cromosomi, ok? Quindi 23 derivano dal padre, 23 dalla madre, si ristabilisce l'assetto a 46 cromosomi. Se noi compariamo quello di scimpanzé con quello umano, abbiamo praticamente un assetto cromosomico che è identico, tranne per il cromosoma 2, numero 2. Nell'uomo abbiamo un cromosoma molto lungo, mettiamo che questo è l'uomo, okay? Questo è essere umano, questo è lo scimpanzé. Nell'uomo abbiamo un cromosoma 2 molto lungo, nella scimmia abbiamo 2 cromosomi 2, okay? Che vengono definiti 2A e 2B oggi. Quindi per questo loro hanno un assetto cromosomico con cromosomi in più. Okay? E come ora un'analisi più dettagliata di questo evento ha portato oggi a farci capire che c'è stata una fusione di questi 2 cromosomi. Quindi noi non è che abbiamo perso un cromosoma, ma questi 2 cromosomi che aveva la scimmia si sono in qualche modo fusi, quindi abbiamo un cromosoma 2A e un cromosoma 2B, si sono fusi in un punto e hanno formato un cromosoma più lungo che è il nostro cromosoma. Questo qua si chiama traslocazione in genetica ed è la traslocazione robertsoniana, viene detto. La traslocazione robertsoniana, tutti i genetisti sanno che è solitamente associata a patologie, a note patologie, come anche la sindrome di Down familiare. E qui invece non ha portato a patologie, cioè dire, gli individui che l'hanno prodotta sono andati normali e quindi poi l'hanno potuto diffondere. Perché non ha portato a patologie? Perché se noi analizziamo i geni che questi 2 cromosomi contenevano, questi si sono tutti mantenuti in questo cromosoma fuso e la porzione, diciamo, che si è fusa, guarda caso, era priva di geni e quindi alla fine abbiamo ottenuto un cromosoma fuso ma che non ha portato a nessuna conseguenza in termini di patologici. Quindi abbiamo avuto questa fusione cromosomica ad un certo punto, quindi a un certo punto della nostra linea evolutiva qualche nostro progenitore ha cambiato questo assetto cromosomico. Non sappiamo quale progenitore, quindi potrebbe essere Homo habilis, potrebbe essere Erectus, non lo sappiamo. Ma in qualche modo qualcuno, e neanche lo possiamo sapere purtroppo, in qualche modo qualcuno ha cambiato, perché il panorama era come quello delle scimmie antropomorfe di oggi, a 48 cromosomi. Quindi ha cambiato e poi è proseguita, diciamo, nel nostro albero evolutivo, poi si è mantenuto questo assetto. Ora, la scienza ufficiale cosa dice? Bene, la scienza ufficiale dice questa è una traslocazione robertsoniana fortunata, non ha portato a patologie, è stato insomma un evento che effettivamente notiamo che in natura può succedere perché abbiamo le traslocazioni robertsoniane, è stato fortunato perché giusto diciamo, questi 2 cromosomi non hanno portato differenze. E quindi poi magari con un evento fortunato, con tutta una serie di casualità che io ho descritto nel mio libro e che per chi di voi poi avrà diciamo, la possibilità di leggerlo, vi rendete conto come effettivamente questi eventi fortunati poi siano effettivamente molto rari, molto rari. Cioè, è molto più facile che questa condizione poi si perdesse che invece si mantenesse nella fattispecie. Diciamo, ora io cosa ho portato una mia ipotesi sulla base di quello che diciamo che è di una possibilità di interventismo eccetera eccetera, collegandomi con quello che oggi facciamo anche noi uomini genetisti. Allora, se noi dobbiamo fare in modo che 2 specie animali, che mettiamo 2 specie qualsiasi animali, che sono però anatomicamente compatibili tra di loro,
Quindi sono in grado, anche se sono due specie diverse, sono in grado di accoppiarsi perché sono anatomicamente compatibili e di generare anche magari una prole, mettiamo, ok? Quindi di generare anche un ibrido, che è una prole, quindi vitale. Ora, se noi volessimo mettere un controllo della riproduzione, ok? Volessimo che queste due specie non si devono accoppiare, cioè dire anche se provano ad accoppiarsi perché sono anatomicamente compatibili, però noi vogliamo mettere un blocco a livello genetico. Cosa facciamo? Oggi noi operiamo, i genetisti operano in questo modo, cambiano l'assetto cromosomico della specie. Cioè dire, cambiando l'assetto cromosomico e portandolo a 46 cromosomi invece di 48, quando le due specie provano ad accoppiarsi, c'è un blocco genetico che porta a una non formazione di prole. Cioè, o le prole, scusate, la prole è non vitale, oppure la prole può essere vitale ma infeconda. Okay? Quindi si blocca proprio a livello genetico, c'è un blocco a livello genetico. E allora, siccome prima vi ho parlato del gap che c'è tra Homo habilis e il resto degli australopitechi, se dovessimo immaginare, qui stiamo ipotizzando, ok? Se dovessimo ipotizzare che c'è stato un intervento genetico e che questo intervento biogenetico sia cominciato quando è spuntato, quindi quando si è formato anatomicamente Homo habilis, questi signori cosa dovevano fare? Per evitare che Homo habilis si accoppiasse con specie inferiori, ok? Dovevano fare una cosa del genere. Cioè dire, essendo che questi signori a quanto pare non erano permanenti sul nostro pianeta, ma a quanto pare sono state delle transizioni, cioè hanno transitato nel nostro pianeta in diversi momenti. E allora che cosa dovevano fare? Mettendo che Homo habilis sia il primo essere geneticamente migliorato, okay? Per evitare che questo perdesse, diciamo, quelle caratteristiche genetiche che gli erano state fornite, quindi regredendo, quindi formando una prole che poi man mano andava diluendo le proprie caratteristiche perché si accoppiavano con specie inferiori, quindi con gli australopitechi, mettevano un blocco genetico, hanno messo un blocco genetico. È quello che facciamo oggi, ok? È quello che facciamo oggi, mettiamo un blocco genetico e evitiamo che le due specie, anche se loro si accoppiano, però sono infeconde. Cioè per natura abbiamo isolato, abbiamo messo una barriera. Questa è una ipotesi, ok? Un'ipotesi che ovviamente si rifà all'interventismo biogenetico che stiamo avanzando. Quindi abbiamo da un lato ovviamente quello che ci dice la scienza ufficiale, dall'altro lato quello che io ho, diciamo, ipotizzato. Quello che facciamo si chiama ingegneria cromosomica, non genetica ma cromosomica, perché andiamo a intervenire, scusate, sui cromosomi, ed è oggi, se ho una slide, vediamo. Questa è la traslocazione che vi ho detto prima. Ecco, questo è l'assetto cromosomico, in alto c'è l'assetto cromosomico umano e l'assetto cromosomico di scimmia. Guardate, i cromosomi sono identici, solo che qui ne abbiamo due e lì ne abbiamo uno fuso. Questa è la traslocazione che vi dicevo prima, non c'è perdita di informazione genetica, tutti i geni sono stati mantenuti, quindi durante la fusione tutti i geni vengono mantenuti, si perdono queste parti terminali che però, guarda caso, non portavano geni. Quindi l'organismo che diciamo, la presenta è un organismo sano. Quindi questa è l'ipotesi ufficiale e questa è l'ipotesi di strategie di ingegneria cromosomica, insieme di metodologie atte a ingegnerizzare l'assetto cromosomico di un organismo. Questo è quello che facciamo oggi per impedire che le specie... Vabbè, vabbè, questo è quello che vi dicevo prima del lupo. Va bene. Ok, io non voglio togliere tempo a Mauro. Comunque, questo era un inciso per approfondire un po'. Grazie. Tutto molto affascinante. Anche perché tutto secondo buon senso, tra l'altro.